ah siete caduti cascio aspetta aspetta che ho disinfettante e salviette non fanno male stiamo volendo dietro a lui che ho visto il gasolio e mi sono andata la ruota lì grazie sono troppo gentile aspetta fammi vedere lì allora uno è qua ascolta questo glielo dai dopo quando lui si è pulito un po se lo passa in mezzo così tra le dita grazie grazie grazie